Qualcuno ha rubato nascosto la foto di Giulia Cecchettin posta sull'altare in chiesa a Saonara. Ci sono telecamere, niente di grave, ma il gesto infastidisce la comunità e la famiglia. Chiunque sia stato è pregato di rimetterla al suo posto e vergognarsi. Il post sulla pagina Facebook 6 di Saonara Se è stato scritto dallo zio di Giulia, Andrea Camerotto, dopo aver appreso che la foto della nipote era stata rubata. Ieri sera c'era il rosario per una defunta che abbiamo appena terminato il funerale. E io girando l'occhio mi sono accorto che non c'era la foto e quindi ho parlato col parroco e niente, stamattina alle 6:30 ho visto lo zio e gli ho detto che mancava la foto. Lui ha messo la notizia sui social e quindi si sono già mobilitati i carabinieri, eccetera. Noi abbiamo una videosorveglianza in chiesa all'interno e abbiamo visto che è stata presa ancora giovedì pomeriggio. E quindi è un signore vestito con un soprabito lungo e si vede che si prende la foto, però non è dei nostri da poter dire che lo conosciamo. Poi il sito è salito in macchina e si vede la macchina ma non si riesce a leggere la targa e si è dileguato. La foto di Giulia Cecchettin si trovava qui, in questo spazio che ora è vuoto, accanto ad una scatola contenente i fiocchetti rossi, simbolo della violenza contro le donne, e ai disegni realizzati dai bambini della scuola materna dedicati a lei. Difficile al momento comprendere il motivo del gesto che ferisce una famiglia già distrutta dal dolore. Criptomani ci sono e quindi persone con disagi ci sono. Io mi fermo lì. Della vicenda si stanno occupando i carabinieri, visionando anche le immagini delle telecamere di videosorveglianza, ma la speranza è che il ladro riponga la foto di Giulia quanto prima. Se la riporta lui è meglio per lui perché ormai stanno indagando, insomma. Quindi se in qualche maniera la fa avere è più semplice e si chiude qua. E se no la foto ritornerà, insomma. Giulia intanto rivive nel mandorlo piantato dai ragazzi e dagli animatori del Grest nel giardinetto accanto alla chiesa, per gridare al cielo la speranza e per dire a tutti che la vita è per sempre.